Buongiorno cari amici di Calcio Napoli 24 TV e benvenuti al nostro consueto appuntamento con la rassegna stampa in questa settimana di pausa per il campionato di Serie A, per gli impegni della nazionale del CT Mancini impegnata nel doppio confronto in National League. Come sapete, questa sera l'Italia affronterà l'Inghilterra e poi sarà nuovamente impegnata lunedì nel confronto con l'Ungheria. Dai quotidiani sportivi di certo si ritaglia ampio spazio per gli impegni della nazionale, ma non mancano le notizie relative al club di De Laurentiis, notizie di calciomercato, ma anche notizie per quanto riguarda gli infortunati di Casa Napoli e quindi i relativi rientri, ma procediamo per gradi e andiamo a vedere subito le prime pagine dei quotidiani sportivi partendo dalla Gazzetta dello Sport. Eccola qui, la Gazzetta dello Sport con un taglio centrale. Insomma, si concentra sull'Inter che rinnova la fiducia in Simone Inzaghi con un blitz di Zhang di spalla, Italia San Siro, aiutaci tu, arriva l'Inghilterra, azzurri in emergenza. Ci vuole una grande prova per evitare la B. Questo è quanto dice la Gazzetta dello Sport, notizia dell'ultima ora. A quanto pare anche Ciro Immobile non è stato convocato per l'impegno di stasera e quindi è probabile che per lui ci sia un piccolo infortunio, quindi stasera Mancini dovrà fare a meno anche di Ciro Immobile. Sul lato destro l'elenco degli infortuni in nazionale, come spesso capita, e questa volta è capitato a Mignan del Milan con la Francia, ha avuto un problema al polpaccio, mentre Giroud continua a segnare. Il francese attraversa uno splendido momento di forma. Andiamo invece a vedere la prima pagina del Corriere dello Sport. Anche qui si parla di Simone Inzaghi, pranzo con Zhang, Inzaghi incassa la fiducia, Inter avanti con Simone, taglio centrale. Salviamo la faccia, il riferimento è alla nazionale di Mancini. Questa sera a San Siro il CT mette in campo 10 campioni d'Europa. L'Italia sfida l'Inghilterra, deve evitare la sconfitta per restare in A. Mancini scuote gli azzurri. Momento difficile, ma vedo entusiasmo. Raspadori e Cancellieri al fianco di Immobile. Tanti infortunati, anche Tonali ha dato forfait, ripeto, notizia dell'ultima ora. Oltre a Tonali, anche Immobile ha dato forfait nel taglio sulla spalla qui a destra. Cannavaro, nuovo allenatore del Benevento. Era l'ora di tornare a casa mia. Queste le parole dell'ex difensore del Napoli e della Juventus che ora ha sposato così la causa del Benevento in Serie B, guidando così dalla panchina i giallorossi. Andiamo a vedere la prima pagina invece di Tutto Sport. Taglio centrale ovviamente riferito alla Juventus, Juve unità di crisi, analisi del dossier infortunati, cambio nei metodi e nelle intensità di allenamento, gestione dei recupera. La società interviene sui troppi KO con idee e uomini nuovi. Oggi c'è il CDA, Allegri non è all'ordine del giorno, quindi Allegri non è messo in discussione. Queste le prime pagine dei quotidiani sportivi, ma torniamo al nostro portale, torniamo a calcionapoli24.it che in primo piano campeggia una lunga ed interessante intervista al georgiano Kvaratskhelia, che diciamo come dire, l'uomo sorpresa, l'uomo copertina di questo Napoli, che è riuscito in questo avvio di stagione ad inanellare diciamo delle vittorie molto significative che fanno bene all'autostima in casa della Lazio, in casa del Milan, vittorie in Champions contro il Liverpool. E Kvaratskhelia, come abbiamo detto, è l'uomo della copertina diciamo di questo Napoli di Spalletti. Leggiamo il titolo: due cose mi incuriosivano di Napoli. Ecco cosa mi ha detto Spalletti, Mario Rui, mio mentore. Andiamo a leggere
intervista rilasciata a 70 Sport Geo Team, la stessa della Georgia parla di Napoli, Spalletti, stadio tifosi e i compagni di squadra. In particolare andiamo a prendere uno dei primi passaggi: come è cambiata la tua vita con l'approdo qui in Italia. Sono cambiate molte cose, la Serie A è uno dei migliori campionati del mondo, mi sto adattando molto bene, i giocatori mi hanno accolto benissimo, c'è un'atmosfera meravigliosa all'interno del gruppo, qui le persone sono fantastiche, c'è però molto da lavorare. Andiamo così a scorrere lungo l'intervista qual è la cosa più importante che mister Spalletti ti ha detto. Mi ha detto che ho un buon dribbling e che gioco bene 1 contro 1, ma devo giocare di più per la squadra, perché ci sono giocatori forti ed è giusto che mi metta al servizio della squadra. Mi ha spiegato che dovrei aiutare di più in difesa, faccio tutto quello che mi dicono gli allenatori. Ultimo passaggio, poi per intero potete leggere l'intervista in primo piano su calcionapoli24.it. Chi è stato il primo giocatore della squadra con cui hai comunicato? Quando sono andato a Castel di Sangro non erano ancora arrivati tutti i calciatori, la prima comunicazione è stata con Mario Rui, che mi ha accolto molto bene, non tutto come in allenamento e al di fuori dell'allenamento. Ecco, poi ci sono tanti altri passaggi interessanti dell'intervista al fantasista georgiano, ripeto, che potete leggere su calcionapoli24.it. Questo periodo di sosta per le nazionali ovviamente ha dato modo ad alcuni giornali di soffiare su nuovi venti del calciomercato. Non solo Kvaratskhelia, ma anche il difensore Kim ha sorpreso in questo avvio di stagione, al punto tale che A, non ha fatto rimpiangere più di tanto Koulibaly, almeno per adesso, e B, addirittura ci sono dei rumors di mercato attorno a lui, in particolare ci sarebbe un interesse del Manchester United. Andiamo così a leggere la notizia rilanciata dal Corriere dello Sport, che sottolinea come all'interno del contratto con Kim ci sia una clausola attivabile dal 1 al 15 luglio con il consenso del difensore. Quindi, quando scatta la clausola di cessione di Kim, il Corriere dello Sport ha chiarito nel dettaglio quando entra in vigore e quanto dura la clausola. È valida soltanto per l'estero e soprattutto potrà essere sfruttata esclusivamente dal 2023 e nel periodo che va dal 1 al 15 di luglio. Con il consenso di Kim, in un solo concetto, è ovvio che le prestazioni del mostro stiano appassionando gli osservatori dei grandi club d'Europa, ma la prospettiva di prepararsi in fretta ai saluti è davvero molto molto avventurosa. Lo stesso Kim, andiamo a leggere la notizia successiva, ha rilasciato una breve intervista. Andiamo a leggere il titolo: ho fatto ciò che mi ha chiesto Spalletti per inserirmi subito. Se non fossi riuscito a tenere il passo non avrei giocato. Kim ha rilasciato una intervista a Star News Corea in cui ha parlato del suo impatto a Napoli. Giocare un mondiale è il sogno di tutti, è la prima volta, sono un po' emozionato ed anche nervoso, ho molte carenze e necessito ancora di imparare per migliorare, mi sono concentrato su come riuscirci e ho provato a fare esattamente quello che l'allenatore mi chiedeva. È difficile passare in un grande campionato e giocare, ma ho pensato di dovermi adattare incondizionatamente. I miei compagni mi hanno aiutato molto e sono tutti molto bravi. Mi sono reso conto che se non fossi riuscito a tenere il passo non avrei giocato. Giroud ha grandi qualità, devi stare concentrato 90 minuti per marcarlo. Questa l'intervista a Kim, non solo calciomercato, non solo Kvara, non solo Kim, ma anche, insomma, la conta, il resoconto degli infortunati in casa Napoli, in particolare quello più recente, corso a Matteo Politano. Il Corriere dello Sport ci dice quali sono i tempi di recupero per l'esterno d'attacco. Andiamo a leggere nello specifico cosa ci dice
Il Corriere: si ridurranno le scelte di Spalletti alla ripresa del campionato, in attacco oltre a Osimhen. Sarà indisponibile per diverse partite anche Matteo Politano, l'esterno del Napoli, si era infortunato col Milan, dopo aver trascorso qualche ora in ritiro con la nazionale dei successivi esami clinici a cui è stato sottoposto hanno evidenziato una distrazione del legamento peroneo astralgico anteriore destro. La previsione per il suo recupero varia tra le 2 e le 3 settimane. E a proposito di infortuni, sempre il Corriere dello Sport ci dice i tempi di recupero di Victor Osimhen, almeno per vederlo tra i convocati. Il quotidiano ci dice che bisognerà attendere ancora qualche settimana per il recupero di Victor Osimhen. L'iniziale speranza era quella di ritrovarlo per la gara con l'Ajax del 4 ottobre, ma alla punta potrebbe anche rientrare per la gara successiva di campionato contro la Cremonese. Quindi Osimhen rischia di saltare una partita di Champions League in casa dell'Ajax. Ritorniamo a bomba su quelle che possono essere notizie di calciomercato. In realtà si tratta di un rinnovo in casa Napoli, ovvero il rinnovo di Lobotka, altra grande sorpresa di questo Napoli, calciatore che si sta guadagnando un po' i complimenti da parte di tutta la stampa per la sua capacità di orchestrare un po' le geometrie della squadra di Spalletti. Nelle prossime settimane inizieranno i colloqui per il rinnovo, ingaggio ritoccato, e andiamo a vedere le cifre. Lobotka sul campo è diventato uno dei giocatori più importanti. Il Napoli in passato ha esercitato l'opzione per allungare il contratto fino al 2025, ma le prossime settimane dovrebbero iniziare i colloqui per il rinnovo dell'intesa, rivedendo l'ingaggio a 1,8 milioni di euro a stagione. Questa notizia viene data dal Corriere del Mezzogiorno. Poi andiamo invece a vedere l'altra notizia che riguarda Kvaratskhelia, in particolare alcune dichiarazioni rilasciate dall'intermediario che ha operato, diciamo così, per il suo arrivo a Napoli. Quando ho visto giocare Kvara mi sono innamorato subito di lui, ecco perché diventerà un top player. Questo è il titolo su calcionapoli24.it. Stiamo parlando dell'intermediario, ovvero di Cristian Zaccardo, che ricorderete in tanti difensore del Palermo, del Parma, del Milan, e anche difensore della nazionale vincitrice del mondiale 2006. Andiamo a leggere le sue parole. Dice: ho visto Kika per la prima volta 2 o 3 anni fa, quando i miei amici georgiani mi hanno parlato di lui. Quando l'ho visto giocare mi sono innamorato subito. È un giocatore con un grande potenziale. Ho visto tutte le sue partite, sono contento che sia in Italia e che giochi a Napoli. Sono un suo fan, ho avuto la fortuna in questi anni di osservare e conoscere questo giocatore. È un grande calciatore, con la palla tra i piedi ci sa fare, si muove solo avanti, ha un dribbling incredibile e un suo stile di gioco, non ha paura di mettere in scena uno spettacolo in uno stadio come quello del Napoli. Ha molte qualità che lo aiuteranno a diventare un grande calciatore top del calcio europeo. Crescendo professionalmente punta di più la porta e segna. Mi piace molto perché è sempre concentrato sul calcio, un ragazzo modesto con una grande voglia di crescere e imparare. Penso che abbia tutte le qualità per diventare un top player. Andiamo a leggere così l'ultima notizia della nostra rassegna stampa e andiamo così a leggere cosa ci dice la Gazzetta, che ritorna a bomba sul turnover eccessivo di Luciano Spalletti. Il turnover eccessivo di Spalletti può far male. La salute di Lobotka è fondamentale per i successi del Napoli. Napoli, troppo turnover può far male alla regia, lo scrive la Gazzetta dello Sport, che trova il cosiddetto pelo nell'uovo nelle scelte di Luciano Spalletti, che finora sono state tutte azzeccate guardando i risultati ottenuti in campionato ed in Champions. Difficile trovare un difetto a una squadra con un simile score, e quelli che ci sono rimangono ben camuffati se gli avversari non sono stati in grado di scovarli.
Andando ad analizzare a fondo quanto visto finora, la prestazione peggiore di squadra è stata quella con il Lecce in casa, a causa impegni ravvicinati. Quella sera Spalletti cambiò 6 uomini. Ecco, se il Napoli ha mostrato lì davanti di non essere Osimhen dipendente, con l'ottima alternanza al centro dell'attacco Simeone e Raspadori, lì in mezzo non si può fare a meno di Lobotka. Il regista slovacco dà tempi di gioco e variazioni, oltre che equilibrio in copertura, che attualmente nessuno è in grado di replicare. Dunque la salute di Lobotka diventa fondamentale per il Napoli, perché il Napoli continua ad esprimersi così. Questa era l'ultima notizia che abbiamo letto insieme nel nostro consueto appuntamento con la rassegna stampa. Noi ci fermiamo qui, vi diamo appuntamento a mezzogiorno alle 12 con Calcio Napoli 24 Live con Vincenzo Credendino. Buon proseguimento.